Io sono Reno. Il mio nome è acqua che scorre senza sosta. Scorre impetuoso e lento, insieme ai miei amici o da solo. Sono pieno di ferite, causate da questo tempo veloce, che cerco di curare, sognando di essere libero all'infinito. Due rive piene di rime, di parole sconosciute. Il fiume è un tempo liquido, assetato di sogni. Una via d'acqua che scorre e sogna. La sua acqua, la libertà di avere un sogno. La sua colomba ti promette che finirà la guerra. E finalmente rispetteranno la terra. Sete. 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 A volte è in movimento, a volte si ferma. A volte è affollato e altro è tranquillo. Il fiume sanguina, a causa della sua grande ferita, e cresce immenso nel suo sogno. Placare la sete del tempo. Sogno. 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 Ma sanguina per la sporcizia e l'inquinamento. Il tempo passa bevendo i giorni. Sogna liberando i suoi pensieri. Il fiume si addormenta in un incubo. Immagina un fiore che gli provoca una ferita, che non riesce a curare. Sorpassa le notti con sogni pieni di acqua e di sangue. Si risveglia con il fruscio del vento, dove la natura sembra infinita. Quando vede gli animali, la sua vita riprende a scorrere nel tempo. Vita. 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 Il fiume Grande Madre cura le sue acque con la sua vita. Il fiume è gloria e felicità. Il fiume è la voglia di vivere dell'acqua. È un sogno che diventa realtà. Il fiume è la voglia di vivere dell'acqua. Il fiume per l'acqua. supportive la Venezuela. Il fiume è la voglia di vivere dell'acqua. Il fiume è la voglia di vivere dell'acqua. Il fiume è la voglia di vivere dell'acqua. L'acqua è aff …